Ciao a tutti ragazzi, oggi parliamo di come nasce il jazz. Il jazz nasce all'alba del Novecento, in un momento cruciale nella storia della musica. Infatti, i musicisti europei erano alla disperata ricerca di una strada innovativa. La data ufficiale non esiste, perché alcuni indicano il 1913 e in quell'anno ci fu un giornalista sportivo di nome Gleason che utilizzò il nome jazz con 2 S a proposito di una base musicale che utilizzava una squadra di baseball. La maggior parte però preferisce il 1917, che è l'anno in cui un'orchestrina di musicisti bianchi di New Orleans incise il primo disco stampando sulla copertina il proprio nome, ovvero Original Dixieland Jazz Band. Il significato di questa parola non si è mai capito, infatti c'è chi pensa che derivi da una parola dialettale, yasbo, che indica un passo di danza africana. C'è chi la fa provenire dalla contrazione di un nome, James o Charles. C'è chi la fa derivare dalla parola francese jaser, che vuol dire chiacchierare, con riferimento alla conversazione tra strumenti tipica del jazz. C'è chi la fa derivare dal nomignolo jazzbirds con cui erano indicate le prostitute di New Orleans. C'è chi la collega al verbo africano yasi, che vuol dire vivere a un ritmo accelerato, e infine c'è chi più semplicemente la fa derivare da una parolaccia indicante l'atto sessuale. In ogni caso la parola jazz evoca significati di energia, trasgressione, aspetti che accompagnarono la storia a lungo ambientata in bordelli, netting club, in mezzo a droga, alcol. Infatti, un grande musicista di nome Duke Ellington definisce il jazz come quel tipo di uomo con cui non fareste mai uscire vostra figlia. Pertanto, in tempi più recenti, qualcuno ha rifiutato il nome jazz proponendo quello della black music, che vuol dire musica nera. Però, secondo Enrico Polillo, questa definizione può essere accettata sull'aspetto sociopsicologico. Infatti, attraverso l'evoluzione storica del jazz è possibile ricostruire la storia di un popolo strappato alla sua terra d'origine e trapiantato in un'altra, sottoposto a schiavitù, discriminazioni. Un popolo che ha espresso i suoi sentimenti solo mediante la musica, passando dalla rassegnazione alla speranza, dalla rabbia alla protesta. Infine, questa denominazione black music non può essere accettata sull'aspetto musicale, perché il jazz non è soltanto nero e tutto africano, ma è un esempio di globalizzazione musicale di diverse culture, una sorta di cocktail multietnico, o meglio un melting pot di componenti nere, bianche, europee, africane. Dunque possiamo dire che nel jazz troviamo qualcosa di europeo, come il linguaggio armonico tonale, le forme come il menuetto, la marcia, alcuni strumenti come gli ottoni, i legni, il pianoforte, la chitarra, la notazione come il pentagramma, le note, le chiavi, e troviamo qualcosa di africano come la scala pentatonica. È facile riprodurla, basta pigiare i tastini del pianoforte. Poi ci sono alcuni strumenti come il banjo, le percussioni e soprattutto un modo tutto nuovo di intendere il ritmo, il suono, l'interpretazione, il rapporto tra gli esecutori attraverso lo swing, l'improvvisazione, il sound, l'interplay. Dunque ragazzi, la lezione di oggi termina qui. La prossima volta continueremo incominciando a parlare dello swing.
Ma adesso vi saluto e vi auguro una buona giornata. Ciao! Don't worry, be happy.